Benzino! Giratondo facciamo? Giratondo? Giratondo? Non lo so, adesso vediamo quello che esce Non lo so, mi piuttono Mamma, vettete? E si, un bambino Un bambino Bambino Il bambino Benzino Fino La minera No, no, non c'è questo! No, no, non c'è questo! Wow! Wow! Yadda! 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 E l'enchi! E l'enchi! Eee! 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 Eee!